Recita per un mese questa potente preghiera a San Michele Arcangelo e ricevi grazia e benedizione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. San Michele Arcangelo, difendici nella lotta. Sii il nostro aiuto contro la malvagità e le insidie del demonio. Supplichevoli preghiamo che Dio lo domini e tu, Principe della Milizia Celeste, con il potere che ti viene da Dio, incatena nell'inferno Satana e gli spiriti maligni che si aggirano per il mondo per far perdere le anime. Amen. Atto di consacrazione. Principe nobilissimo delle angeliche gerarchie, valoroso guerriero dell'Altissimo, amatore e zelante della gloria del Signore, terrore degli angeli ribelli, amore e delizia di tutti gli angeli giusti, Arcangelo San Michele, desiderando io di essere nel numero dei tuoi devoti, a te oggi mi offro e mi dono. Pongo me stesso, il mio lavoro, la mia famiglia, gli amici e quanto a me appartiene sotto la tua vigile protezione. È piccola la mia offerta essendo io un misero peccatore, ma tu gradisci l'affetto del mio cuore. Ricordati che se da quest'oggi sono sotto il tuo patrocino, tu devi assistermi in tutta la mia vita. Procurami il perdono dei miei molti e gravi peccati, la grazia di amare, di cuore, il mio Dio, il mio caro Salvatore Gesù, la mia dolce Madre Maria e tutti gli uomini, i miei fratelli amati dal Padre e redenti dal Figlio. Impetrami con gli aiuti che sono necessari per arrivare alla corona della gloria. difendimi sempre dai nemici dell'anima mia, specialmente nell'ultimo istante della mia vita. Vieni in quell'ora, o glorioso Arcangelo, assistimi nella lotta e respingi, lontano da me, negli abissi dell'inferno, quell'angelo prevaricatore e superbo che già prostrasti nel combattimento in cielo. Presentami allora al trono di Dio per cantare con te, Arcangelo San Michele, e con tutti gli angeli, lode, onore e gloria a colui che regna nei secoli eterni. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie a tutti.